Sulla piazza si erge un antico palazzo, al cui interno si trova il teatro La Rondinella, che già attivo alla fine del Settecento, fu restaurato nel 1887 dal maceratese ingegner Virginio Tombolini, su progetto dell'architetto Luigi Daretti. Si accede per un ampio scalone al raffinato ed elegante foyer, noto come sala dei poeti dalla soffittatura finemente ornata da pitture. La sala teatrale, dominata dal rosso del sipario e delle poltroncine, è conformata a U ed è caratterizzata dall'impiego di materiali innovativi per l'epoca di costruzione, ferro e ghisa, oltre che dalle decorazioni tipiche del periodo. Sulla platea a pianta rettangolare si innestano, sostenuti da colonne in ghisa, due ordini di palchi dalle eleganti balaustre realizzate nella stessa lega e intervallate da sculture in stucco raffiguranti figure femminili. In basso con testa di sfinge e in alto con testa di leone. Sul plafone tele ottagonali dipinte da Domenico Bruschi, che ritraggono le muse Tersicore, Euterpe, Talia e Melpomene, si alternano a tondi che rimandano alle quattro fasi della vita umana: infanzia, giovinezza, virilità e vecchiaia. Il teatro Rondinella ha una capienza per ospitare 150 spettatori.